ancora lui, Shumai Mogos Solomon, che dopo la Padova Marathon si aggiudica la Moonlight Half Marathon di Jesolo, litorale veneziano. Gara al tramonto o alla luce della luna, come suggerisce il suo nome, di 21 km e 97 metri. Figlia, per così dire, della Venice Marathon, lungo un suggestivo nuovo percorso che ha entusiasmato i 6.000 partecipanti. In campo femminile, dominio delle atlete keniane. Il podista eritreo, vincitore tra gli uomini, allievo del maratoneta padovano Ruggero Pertile, ha preceduto gli altri specialisti africani, stabilendo il nuovo primato della gara in 1 ora, 3 minuti e 4 secondi. Un secondo eritreo, ancora pertiliano, e Job Faniel, si è imposto senza problemi sull'altra distanza, la 10 km. E Job vestirà la maglia azzurra ai Giochi del Mediterraneo e agli Europei di Berlino. Sono contento di rappresentare prima di tutto Venice Marathon e poi, in vista delle gare che ci saranno in prossimamente, l'Italia. Quindi sono veramente fiducioso anche per il futuro. Gli organizzatori devono essere al servizio dei partecipanti. Certo, quest'anno è stato fatto un salto di qualità straordinario in termini di organizzativi, con una organizzazione della partenza e degli arrivi veramente incredibile, da grandissima manifestazione internazionale qual è la Moonlight. E voglio subito ricordare l'impegno dell'amministrazione comunale, di tutti i volontari e delle forze dell'ordine a vario titolo, di servizi che hanno veramente reso la struttura logistica organizzativa eccezionale, con un salto di qualità importante rispetto al passato. Un ambiente bellissimo, come meritavano questi migliaia di partecipanti. Un vero successone, la corsa in riva al mare della celeberrima località balneare veneziana, come attestano i pareri dei partecipanti, tra vecchie glorie, speranze azzurre e belle ragazze. Pesante, ma bene, molto bello il percorso. E il caldo? Tanto, ma si supera tutto. È un piacere essere qui con il team Carabinieri, comunque, a dare il mio contributo per la Città della Speranza, e sono io onorata a esserci. Ecco qua, ecco. Un grande percorso, bella. Parlo con mio figlio, è ancora più bella. Sì, sì, molto il percorso, anche lungo la spiaggia soprattutto. Bello. Benissimo, ottimo, meglio di così non si può, un percorso perfetto, finale col lungomare, ottimo. Ottimo veramente. Sì, mi è piaciuto, non avevo mai provato la 10 km, avevo provato solo la mezza, mi era piaciuto molto quello della mezza, mi piace anche molto quello della 10 km, non so come fosse quello dell'anno scorso per paragonarli, però comunque molto bello, un po' difficile, non proprio semplicissimo, ma caratteristico, veramente mi è piaciuto.